canzone derby allora in pratica senti che è successo mi ha scritto un fans siccome vanno questo tipo un jukebox umano adesso mi manda addirittura le strofe scritte da loro dice che me la canti allora cantiamogliela sempre a cappello ovviamente a cappello faccio anche la voce da vasco mi fa schizzo per quanto sia sto cantando ho riperso un altro derby e così sia morì monto solo trattore me ne vado via passerò tutta l'estate qui ad allenarmi sì non chiederò più un posticipo sto giorno qui io odio lunedì non sto più in Champions League dai e marco si chiama il ragazzo che ci ha mandato questa performance bravissimo marco dai dai